Ladro marocchino inseguito, picchiato in strada da due negozianti cinesi. L'uomo aveva rubato ieri nel megastore di via Ghega a Trieste, ricoverato all'ospedale. Cabinovia Trieste Opicina, il comune tira dritto sull'iter di approvazione cantieri al via entro la fine di quest'anno. I tagli in sanità, il governatore Fedriga annuncia: abbiamo aperto un dialogo con il governo per evitarli ed evitare conseguenze serie alle regioni. Preghiere a Monfalcone, la comunità islamica chiede la nomina di un commissario, il sindaco Cisinta replica: questo è un tentativo di golpe alle istituzioni. Sciopero e manifestazione dei lavoratori portuali per chiedere il rinnovo del contratto scaduto nel 2023, chiesto un aumento del 18% in busta paga. Elezioni europee, la Lega del Friuli Venezia Giulia candida il sindaco Cisinta, l'assessore Zanier e l'europarlamentare uscente Lizzi. Nasce Idea Giuliana, il laboratorio politico triestino a supporto della coalizione di centrodestra, tra i fondatori volto storico della lista di piazza. Buonasera e bentrovati a una nuova edizione del telegiornale di Tele4. È stato inseguito e selvaggiamente picchiato per un furto commesso il giorno precedente. È la sorte toccata ad un giovane marocchino preso di mira attorno a mezzogiorno da due negozianti cinesi del Farm Store di via Ghega, che aveva ripetutamente visitato nei suoi raid. La ricostruzione dell'episodio nel servizio di Marco Stabile. Un uomo a terra e altri due sopra che gliele danno di santa ragione. Calci e pugni a raffica davanti ai passanti alla fermata dell'autobus di via Roma, a 2 passi da piazza Vittorio Veneto. Questa la scena immortalata da un nostro telespettatore e rallentata per consentirne una visione più accurata. Ma cosa ha scatenato tanta violenza? Tutto ha avuto origine attorno a mezzogiorno al vicino Farm Store di via Ghega. Il titolare del negozio ha riconosciuto un giovane ladro marocchino che aveva più volte prelevato oggetti dagli scaffali senza pagare. L'ultimo furto è andato in scena nella giornata di ieri, ma lo staff del frequentatissimo Megastore non era riuscito a fermarlo. Una volta individuato il responsabile, il commerciante lo ha tentato di raggiungere urlando a squarciagola. L'inseguimento è proseguito in strada. Ladro e commerciante sono sfrecciati di corsa in mezzo al traffico per proseguire lungo via Roma, dove la corsa del marocchino si è fermata davanti al negozio Party Go. Il ladro è stato atterrato dal negoziante facendolo franare contro una delle vetrine andate in frantumi. Quindi è iniziata la vendetta personale dell'esercente. Alla serie di calci all'addome si sono sommati i pugni del collega arrivato in breve sul posto. Sono stati alcuni passanti a far desistere i due negozianti cinesi e allertare polizia e 118. Il marocchino è stato ricoverato all'ospedale di Cattinara per le contusioni riportate, mentre gli agenti della squadra volante della questura di Trieste hanno interrogato i due protagonisti del pestaggio all'interno del negozio. Il tutto è andato in scena in un momento della giornata in cui centinaia di persone di passaggio hanno assistito ad uno o più momenti del fatto. Un triestino di 28 anni trovato in possesso di oltre 1 chilo di marijuana è stato denunciato a piede libero per il reato di detenzione e spaccio di sostanze stupefacenti. Il personale della squadra mobile della questura di Trieste, a seguito di una mirata attività di indagine con servizi di osservazione e pedinamento, è riuscito a intercettare un pacco proveniente dalla Spagna indirizzato al giovane. Gli operanti hanno accertato che la sostanza stupefacente è stata comprata tramite un canale Telegram spagnolo e che la stessa sarebbe dovuta essere utilizzata dall'acquirente con un gruppo di amici. La sostanza illecita, rinvenuta e il telefono cellulare del denunciato sono stati sequestrati e depositati presso gli uffici della questura a disposizione dell'autorità giudiziaria. Il punto sull'iter autorizzativo della cabinovia Trieste Opicina, un'opera su cui il comune del capoluogo regionale tira dritto con l'obiettivo di aprire il cantiere entro il 2024, entro la fine del 2024. La soprintendenza non vuole la cabinovia in Portovecchio? Bene, ha avuto N occasioni per dirlo, quando era il momento. Quando è stata approvata la variante 6 al piano regolatore, come giustamente richiamato il consigliere La Terza, la soprintendenza ha dato parere di adeguamento paesaggistico della variante favorevole. Il responsabile unico del progetto della cabinovia, l'ingegner Giulio Bernetti, ha chiarito con parole inequivocabili il parere della sovrintendenza sull'aspetto di impatto urbanistico dell'impianto a fune in Portovecchio. Nel corso della Commissione Comunale dei Lavori Pubblici, convocata su richiesta comune delle opposizioni di centrosinistra, Bernetti, che è anche direttore dell'area lavori pubblici del Comune di Trieste, ha precisato che a massima tutela approvata la variante, il Comune ha scritto alla soprintendenza
Cara soprintendenza, questa è la variante. Abbiamo recepito bene le tue prescrizioni? Pur col parere favorevole, ci hai dato le prescrizioni. Le abbiamo recepite bene? La soprintendenza ha risposto sì. L'iter di approvazione ora prevede l'autorizzazione ambientale Vinca legata all'area Natura 2000 attraversata dal tragitto, la chiusura della VAS, la valutazione ambientale strategica e, a seguire, l'approvazione della variante urbanistica già adottata che dovrà ripassare in Consiglio Comunale, stando ai propositi della Giunta, prima dell'estate. A questo punto l'opera sarà completamente conforme, quindi la conferenza dei servizi si esprimerà sul progetto definitivo a cui seguirà quello esecutivo e l'ok alla VIA, agevolata però dal percorso autorizzativo ambientale attuato in precedenza. Dunque il via ai lavori che verranno eseguiti in collaborazione tra Leitner, ICOP e Step Impianti. Apertura del cantiere prevista entro l'anno. Sicuramente il cantiere via entro l'anno, tra l'altro il governo italiano ha chiesto e ottenuto da Bruxelles una proroga di 2 anni per la realizzazione visto il ritardo dei pareri. Ad oggi non c'è nessun parere contrario, il comune di Trieste ha proseguito il suo iter così come la norma soprattutto quella speciale riguardo al PNR prevede. Tra l'altro abbiamo avuto anche i pareri per quanto riguarda le compensazioni ambientali forniti da terzi dall'Università di Udine che appunto dicono non c'è nessun danno ambientale. Proseguiamo, andiamo avanti a realizzare un'opera che entrerà nel futuro di questa città ed è questo che dobbiamo avere il coraggio di guardare. Fortemente polemica la posizione delle opposizioni dopo la commissione comunale dedicata al progetto. Sentiamo il gruppo di Adesso Trieste, Riccardo Laterza e il consigliere comunale del PD, Luca Salvati. Riccardo Laterza, oggi commissione sulla cabinovia convocata a seguito di una sua richiesta, il comune tira dritto, l'ultima novità è che i lavori partiranno entro l'anno dopo gli ultimi ok di sovrintendenza regione, probabilmente già in autunno. Voi avete chiesto ancora una volta di cambiare rotta. La posizione della soprintendenza è chiara, questo ok da parte della soprintendenza al progetto dell'Ovia non arriverà mai perché è stato scritto nero su bianco che stazione, piloni, cabine sono incompatibili in maniera assoluta con i vincoli presenti in Portovecchio. Di fronte a questa posizione molto chiara che la soprintendenza ha scelto di anticipare in forma collaborativa al Comune, le opzioni politiche sono due. La nostra è quella di seguire appunto il Consiglio della soprintendenza, andare a Roma e cambiare progetto finché siamo in tempo. È stato messo nero su bianco che questa opzione è un'opzione possibile. L'opzione che oggi la maggioranza ha confermato è quella invece di tirare dritto nonostante i pareri contrari, andare a schiantarsi contro un muro perdendo i 60 milioni del PNRR. È una responsabilità politica molto pesante che la Giunta sceglie di assumersi ma che non potrà assolutamente scaricare su nessun altro. Se si andrà avanti verso un vicolo cieco come quello appunto di un'opera irrealizzabile, la responsabilità politica è solo della Giunta di Piazza. Ancora una volta abbiamo appreso che questa amministrazione, nonostante le lacune del progetto della cabinovia sottolineate dalla soprintendenza, ha intenzione di andare dritta, senza occuparsi invece di altri problemi più importanti come può essere quello del tram o della piscina terapeutica. Abbiamo avuto modo di sottolineare che gran parte dei cittadini non sono assolutamente favorevoli a questo progetto, hanno diversi timori, oltre a quello ambientale, paesaggistico, anche di sostenibilità economica, perché ancora una volta abbiamo rilevato che è un progetto soprattutto turistico, basato su una grande quantità di turisti che ad oggi, auspichiamo di sì, ma ad oggi Trieste non ha. La questione dei tagli alla sanità, ha parlato il presidente della regione Friuli Venezia Giulia, Fedriga, ha aperto un dialogo col governo proprio per evitarli. Il punto nel prossimo servizio di Bernardo Gulotta. Con la severa messa in discussione di tutto un pacchetto di finanziamenti PNRR dedicati al sistema sanitario nazionale rivolti prevalentemente a opere per la sicurezza sismica delle strutture ospedaliere, il presidente del Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga, nelle vesti di presidente della conferenza delle regioni, oggi si è dimostrato fiducioso rispetto al dialogo con il governo già avviato per far sì che questi fondi non siano persi e in qualche modo reinseriti sotto un nuovo finanziamento. La problematica investe tutto il paese, ma guardare anche solo il Friuli Venezia Giulia andrebbe a rappresentare un ostacolo al già difficile processo di normalizzazione di tutta una serie di aspetti come le liste d'attesa, l'assunzione di specialisti e le migliorie del pronto soccorso, che già da sole rappresentano un capitolo piuttosto impegnativo e su cui la Regione sta lavorando. L'ottimismo di Fedriga è frutto di un confronto con i ministri e una prima apertura del governo centrale. Adesso noi stiamo discutendo specificatamente su dei finanziamenti alle infrastrutture sanitarie che sono state spostate
rispetto al PNRR, il PNC, che è il Piano Nazionale Complementare, e l'articolo 20, cose complicate, però insomma su questo abbiamo aperto una discussione col governo, ho sentito anche oggi il ministro Fitto e il ministro Schillaci, per fare un monitoraggio reale delle esigenze delle regioni ed andare a intervenire. Mi sembra che sia una disponibilità del governo. Io come Presidente della Conferenza delle Regioni sono intervenuto ieri dicendo che ovviamente devo difendere gli interessi collettivi e gli investimenti in sanità sono fondamentali proprio per il sistema sanitario nazionale. Ho trovato disponibilità da parte del governo, adesso andiamo avanti a lavorare. In questi giorni Fedriga era a colloquio con il ministro della Cultura San Giuliano, ma nessun riferimento alla cabinovia. Con San Giuliano avete parlato della cabinovia? No, abbiamo fatto un discorso generale sull'opportunità che possono esserci in Friuli Venezia Giulia e a Trieste. Su questo sono convinto che ci saranno anche buone novità nel breve periodo. Ci spostiamo a Monfalcone perché la comunità islamica chiede il commissario ad acta con l'istanza al Consiglio di Stato per la mancata convocazione del tavolo. Ancora tensione fra l'amministrazione comunale e i fedeli musulmani sui luoghi di preghiera nella città dei cantieri. Il punto nel servizio. Dimostriamo che siamo italiani, dimostriamo che siamo monfalconesi, dimostriamo che siamo musulmani. Non si ferma il braccio di ferro tra la comunità islamica e il comune di Monfalcone sui luoghi di preghiera per i musulmani. La comunità dei fedeli, tramite il proprio avvocato e i responsabili, ha chiesto al Consiglio di Stato di disporre la nomina del commissario ad acta perché sono decorsi senza frutto i termini della convocazione di un tavolo di concertazione sui luoghi di culto e i fedeli non hanno ancora un posto alternativo temporaneo dove esercitare la preghiera. La notizia ha mandato su tutte le furie il sindaco della città dei cantieri, Anna Maria Cisint. Durissima la sua risposta. Un tentativo di delegittimare le istituzioni molto grave, quello che stanno portando avanti l'avvocato Latorraca e le associazioni musulmane a Monfalcone. Hanno pregato all'interno di moschee irregolari, di locali che non sono destinati a moschee, perché il diritto di culto è individuale e quando diventa collettivo deve soggiacere alla legge. Abbiamo attivato nei previsti 7 giorni il tavolo in contraddittorio e abbiamo individuato 3 siti in cui contemporaneamente sarebbero potuti andare a pregare. Hanno violato loro stessi l'ordinanza emessa dal Consiglio di Stato, la quale diceva chiaramente che in quei locali non si poteva andare a pregare. Hanno con arroganza chiesto di spendere fondi pubblici per attivare impianti radiofonici affinché l'imam potesse pregare. Sempre secondo la comunità islamica, nella proposta formulata dall'amministrazione comunale sui 3 possibili siti adatti alla preghiera, sarebbe stato esiziale verificare l'idoneità recandosi in loco, cosa che non è mai avvenuta, così si legge nella nota. È un golpe? Dobbiamo buttare fuori dalle scuole, dalle palestre, dal teatro i bambini, le compagnie teatrali? Dobbiamo destinare gli edifici pubblici non al pubblico ma al privato? No, perché se allora è così significa che qualsiasi artigiano, qualsiasi estetista può venire in comune a chiedere un luogo di lavoro, perché anche il lavoro è un diritto costituzionalmente protetto. Un abbattimento annunciato da tempo, proteste strumentali, noi andiamo avanti e lo abbiamo sempre dichiarato. È netto il messaggio dell'assessore ai lavori pubblici del Comune di Trieste, Elisa Lodi, sull'ex comprensorio Pavan. Sentiamo. Questa demolizione era legittima, prevista ovviamente da un documento stralcio a firma del dirigente che quindi permetteva le demolizioni. Andiamo avanti con la progettazione esecutiva, che è definitiva, esecutiva che è in fase di verifica e quindi l'avvio dello stesso cantiere. Il comitato non rappresenta tutto il rione di San Giacomo, noi andiamo a fare un impianto sportivo a servizio della città e delle scuole, soprattutto per quanto riguarda le mattine. Un impianto sportivo che garantirà multidiscipline e che avrà anche la possibilità di accesso pubblico, quindi sarà sicuramente una risposta concreta per fare una vita sana e sportiva ai nostri figli e ai nostri ragazzi. Cosa si sente di dire a chi ha protestato, con i quali tra l'altro ha dialogato, anche fissato un incontro? Che dell'argomento si era parlato in circoscrizione, ero presente io quando gli avevo anche raccontato che sul progetto il Comune intendeva andare avanti. Inscenare questa protesta legittimando un ragazzo ad arrampicarsi su un escavatore non lo trovo corretto, non lo trovo giusto, perché si va a interrompere un cantiere pubblico ma si va a mettere a rischio anche la vita di chi si è arrampicato. Per quanto riguarda l'appuntamento richiesto io l'ho concesso perché un appuntamento
appuntamento, secondo me, nel mio ruolo non si nega a nessuno, ma è un appuntamento solamente, secondo me, strumentale e volutamente richiesto per bloccare il cantiere. Se si voleva parlare con me, il comitato o la presidente di circoscrizione poteva farlo mesi prima, visto che del progetto ne abbiamo parlato in circoscrizione la scorsa primavera o qualche settimana prima, quando è stata esibita l'ordinanza. Aggiungo anche, ci tengo a dirlo, che per quanto riguarda le due realtà che avevano accesso a quella struttura, ovvero un'associazione e la scuola slovena. Per la scuola slovena sono stati offerti degli spazi per l'attività motoria dentro la Duca d'Aosta, che ad oggi non mi risulta non siano stati attivati dalla parte della scuola slovena. Ho chiesto alla preside della scuola slovena se avesse necessità di spazi verdi per la fruizione dei ragazzi, ad oggi non ho avuto risposta. Per quanto riguarda l'associazione, abbiamo avuto già un incontro nelle settimane scorse e lavoreremo per trovare una soluzione anche alle loro richieste. Bene, proprio su questo verterà il punto della situazione questa sera a Ring, una ricchissima puntata con un dibattito dalle 21:10. Vi dico subito chi saranno gli ospiti: Lorenzo Giorgi, Forza Italia, Marcello Medau, Fratelli d'Italia, Riccardo Laterza di Adesso Trieste, poi Paolo Radivo, Marco Stebel, Franco Vaccari e Tiziana Longo, tutti afferenti ai comitati di San Giacomo. Per la precisione, Tiziana Longo è proprio residente in via Frausin, quindi parleremo della situazione ex Pavane, più in generale anche dei bisogni rionali in quel di San Giacomo. Non si esaurisce qui, dopo la seconda parte vedrà Umberto Bosazzi impegnato in una doppia intervista, prima con Antonio Paoletti, presidente della Camera di Commercio della Venezia Giulia, e poi con Enrico Eva, direttore di Confartigianato Friuli Venezia Giulia. Due interviste condotte appunto da Umberto Bosazzi. Oggi giornata di sciopero nazionale dei lavoratori portuali per la richiesta del rinnovo del contratto scaduto a fine 2023. Anche Trieste, a partire dalle 9 fuori dalla sede dell'autorità portuale, ha visto lavoratori e sindacati che hanno dato il via alla protesta. Il servizio. Porti di tutta Italia in sciopero per il rinnovo del contratto. La rottura delle trattative ha fatto scattare la mobilitazione degli scali del paese. A Genova sin da stamattina ha sfilato il corteo nazionale, ma anche a Trieste la voce dei lavoratori portuali si è fatta sentire davanti alla sede dell'autorità portuale alla Torre del Lloyd. Abbiamo il contratto collettivo nazionale dei porti scaduto da dicembre 2023. Chiediamo il rinnovo di questo contratto per ridare di nuovo potere d'acquisto ai lavoratori dei porti italiani. L'aspetto economico è preminente. I sindacati sono decisamente insoddisfatti della proposta d'aumento del 10%, visto e considerato il balzo in avanti degli indici di inflazione. A tutto ciò si affianca la richiesta di inserire il lavoro portuale nella categoria dei lavori usuranti, proposta già avviata ma ora ferma in Parlamento, più un'attenzione speciale alla sicurezza sul posto di lavoro. Tornando ai salari, la protesta evidenzia come a seguito degli extra profitti degli ultimi anni da parte di alcune compagnie non vi siano stati adeguamenti verso i lavoratori. Dai nostri calcoli è quasi un 14% di potere d'acquisto in meno, quindi la nostra richiesta a livello nazionale è del 18% di aumento. Cerchiamo di portare a casa questo risultato anche se le controparti non stanno seguendo la nostra linea. Negli ultimi anni la produttività italiana dei porti è cresciuta molto, gli stipendi sono rimasti fermi. Le aziende o i terminalisti portuali hanno fatto utili importanti, nonché anche le compagnie di navigazione. Noi non chiediamo altro che venga distribuito quegli utili che sono stati fatti all'interno di in questi ultimi 2 anni. E sulla situazione globale che riguarda il canale di Suez, i sindacati confermano la flessione di lavoro sul terminal container, a fronte però di un aumento dei traffici con la Turchia. Io lavoro nel Molo Settimo, soprattutto il Molo Settimo è quello che ha subito di più in questo momento la crisi di Suez, in quanto i traffici, facendo il giro dell'Africa, stanno scegliendo purtroppo altre strade. C'è da dire che mentre il terminal contenitori ha subito un po' questo calo, gli altri terminal, quei RoRo, stanno crescendo continuamente, quindi il traffico con la Turchia è stabile e sta comunque dando i suoi frutti. Ci fermiamo per una piccola pausa, ci rivediamo fra poco. Parliamo di elezioni europee. Il sindaco di Monfalcone Anna Maria Cisint, l'assessore regionale Stefano Zanier e l'europarlamentare uscente Elena Lizzi, componente della Commissione per l'occupazione e gli affari sociali, sono i 3 candidati che presenterà la Lega Friuli Venezia Giulia alle elezioni europee di 8 e 9 giugno prossimi. Umberto Bosazzi.
C'era una certa attesa, soprattutto in merito ad uno di essi, per quanto concerne i candidati regionali per la Lega alle elezioni europee. Oggi, nel corso di una conferenza stampa, l'arcano è stato svelato. Presente il presidente della regione Massimiliano Fedriga, il segretario regionale del Carroccio Marco Dreosto ha disvelato il terzetto. Abbiamo Stefano Zanier, che è assessore all'agricoltura e proverà questa straordinaria esperienza della campagna elettorale per le europee. Anna Cisint, sindaco di Monfalcone, e ovviamente Elena Lizzi, parlamentare europeo uscente. In sostanza la squadra leghista risponde a più di un criterio, una presenza capillare sul territorio e una provata esperienza amministrativa e anche, lo ha sottolineato il presidente Fedriga, il coraggio di affrontare le cose per come esse sono, e il riferimento al sindaco di Monfalcone era palese. La Lega è stato l'unico partito in Europa che ha mantenuto quello che era il proprio impegno elettorale fatto nel 2019, quindi salvaguardare agricoltura, imprese, territorio, lavoro, identità, cose che evidentemente questa Europa non ha fatto. Noi ci riproponiamo quindi con un programma che vada proprio incontro a queste esigenze: tutela del Made in Italy, tutela della nostra agricoltura e poi anche la tutela di quelle che sono le identità. Analizzando quelli che potrebbero essere i riflessi nazionali del voto europeo, non si dovrebbe, ma ci si ricasca sempre. Sollecitato dai giornalisti, Dreosto risolutamente nega che esso possa diventare un referendum sulla gestione della Lega ad opera del segretario nazionale Matteo Salvini, che certa stampa vorrebbe assediato dal fronte interno. Penso che ci siano delle strumentalizzazioni che ovviamente tendono sempre a guardare quelli che sono gli aspetti negativi, a buttare un po' di benzina sul fuoco su quelle che sono le polemiche. Noi riteniamo invece che con il buon lavoro di chi effettivamente ha dimostrato con i fatti come si fanno le cose, dando risposte concrete ai cittadini, si possono ottenere risultati. Questa è la Lega di territorio, la Lega dei cittadini, la Lega che dà risposte. Ancora politica, è stata presentata oggi Idea Giuliana, associazione politico-culturale che si rifà ai valori del civismo di centrodestra e che vede tra i fondatori un gruppo di esponenti politici vicini alla lista di piazza. Vediamo. Parte da 7 coordinatori, ma vuole essere uno spazio aperto al confronto e allo scambio di proposte per la città. Oggi è stata presentata Idea Giuliana, un'associazione politico-culturale che mescola l'impegno di chi oggi ricopre un incarico politico e il potenziale interessamento da parte dei cittadini che si identificano nelle idee del centrodestra locale a supporto del sindaco di piazza. Carlo Grilli, Roberto Cason, Giorgio Cecco, Margherita Canale, Sabrina Polacco, Antonella Serbo e Lorenzo Alberti sono il punto di partenza, supportati oggi dalla presenza del presidente della regione Massimiliano Fedriga. Idea Giuliana è una proposta, è un contenitore di idee, è un luogo di ascolto e di dialogo con i cittadini, è uno strumento in più per il governo di centrodestra di questa città, quindi a supporto del sindaco di piazza, a supporto del presidente Fedriga nell'azione della regione. È un luogo in cui, non avendo l'ansia da prestazione della tornata elettorale, ha il tempo di dedicarsi appieno a quelle che sono le necessità del territorio, a quelle che sono le grandi potenzialità di questo territorio. C'è una grandissima astensione a tutti i livelli, soprattutto a livello elettorale, quindi c'è bisogno di riavvicinare la gente alla politica, perché la politica di fatto ti condiziona la vita a seconda delle proposte che metti in campo. Il pensiero a prioristico di un percorso associativo e politico che guardi all'obiettivo delle elezioni comunali del 2027 è una conseguenza del fatto che parte dei presenti oggi sono o sono stati rappresentanti della lista di piazza e dal momento che proprio dalla civica del sindaco ci sono state delle fuoriuscite, il collegamento è presto fatto, ma Carlo Grilli chiarisce subito: questa non è una lista di piazza 2.0. L'intento è quello di mettere a disposizione della prossima tornata elettorale un laboratorio di pensiero per costruire un programma che sia aderente a quelle che saranno le necessità del territorio. In fase di associazionismo abbiamo la possibilità di essere molto più leggeri e molto più facilmente ci avvicineremo alle persone proprio per ricevere quelle che sono le loro suggestioni. Un podcast per suggerire a parenti o caregiver di malati di Alzheimer o che soffrono di altre forme di demenza quelle che sono state definite le parole che curano. La presentazione questa mattina all'ITIS di Trieste. Ora una malattia dal suono germanico le ha tolto i suoi ricordi, tutti. La sua vita non ha più un futuro e non ha più un passato, il presente è l'unica cosa che esiste.
Questa, recitata da Michela Vitali, è solo una delle vicende umane raccontate nel podcast Chi sei? Alzheimer e demenze, le parole che curano, pensato da Federica e Stefania degli Ivanisevic per aiutare le persone che si prendono cura o che sono a contatto con chi soffre di qualche forma di demenza. In ciascuna delle 13 puntate si intervallano dialoghi possibili e consigli di esperti che attraverso la gentilezza, l'inclusione, il rispetto e la dignità offrono a chi ascolta un possibile percorso per ritrovare una nuova relazione, un nuovo modo di rapportarsi con la persona malata. È uno strumento essenziale perché riesce a veicolare dei dialoghi possibili fatti di tenerezza, di accoglienza, di accompagnamento, che si contrappongono a quello che normalmente facciamo perché siamo presi dall'abitudine di tutti i giorni e quindi noi qualche volta sgridiamo le persone malate di Alzheimer, diciamo perché non ti ricordi, perché cerca, te l'ho detto prima. Invece qua vengono proposti non solo dei dialoghi possibili ma anche delle esperienze di tecnici del mestiere che sono sia dottori ma architetti di interni, possono essere, c'è una dottoressa che si occupa di tecniche erboristiche, quindi oli essenziali. Ci sono tanti contributi tecnici accompagnati appunto a questi dialoghi possibili fatti da una mamma malata di Alzheimer e una figlia sana. Le voci di Michela Vitali, Luisa Gentili, Giorgio Omar Maclufi, Asia Norbedo e Franca Belletti ci fanno assaporare narrazioni tratte da esperienze vere o verosimili che ci mettono di fronte ai pensieri delle persone che soffrono e all'atteggiamento di rispetto che diventa cardine della nuova relazione. Le puntate sono fruibili gratuitamente sulle maggiori piattaforme di podcast e verranno linkate direttamente al sito dell'ITIS per consentire una più immediata fruizione anche ai familiari degli ospiti. I caregiver sono molto importanti, quello che si riesce, come dire, a comunicare è importante affinché tutti quanti si rendano conto, soprattutto i caregiver, che non sono da soli, ma non solo ITIS, ma tante associazioni curano questo aspetto che è importante, perché la famiglia che sta vicino alle persone fragili, non solo Alzheimer, non solo decadenza cognitiva, non solo anziani non autosufficienti, è l'aspetto più fragile di tutto questo episodio. 3 iniziative a sostegno di Federico Franceschin, l'ex giocatore e allenatore triestino malato di SLA che sta raccogliendo l'affetto dell'intera comunità del basket italiano, ma non solo. Oggi l'associazione Insieme per Fede ha presentato i 3 appuntamenti, ecco quali. Grandi nomi del basket in campo accanto a Federico Franceschin, l'ex giocatore e allenatore triestino malato di SLA. L'associazione Insieme per Fede di Trieste ha presentato le iniziative pensate per promuovere la sensibilizzazione sulla storia di Federico e contribuire con la raccolta fondi a suo favore. Il videomessaggio proiettato stamane dal gruppo è stato realizzato con i contributi di nomi eccellenti del basket italiano ed estero. Abbiamo avuto l'onore e la fortuna di avere dei messaggi dal presidente del CONI Malagò, dal presidente Petrucci, e da Dan Peterson, da Dino Meneghin, da Canton Myers, da Carlo Recalcatti, da Stefano Tenuto, il figlio di Alberto, del nostro vicepresidente, e da Matteo Bonicioli. Un insieme di amici che fanno il tifo per Federico, per cui li ringraziamo fin da ora e grazie mille. 3 le iniziative previste nelle prossime settimane, volte a coinvolgere il pubblico a sostegno della causa di Federico. Faremo un insieme di attività, le prime 2 sono delle attività teatrali e grazie all'aiuto di Massimo Marsi faremo un concerto l'8 di aprile alle ore 18:30, si chiama Musica e Solidarietà. Ci saranno artisti come Alessio Colautti, Andrea Binetti. Poi grazie all'aiuto di Gianfranco Pacco saremo al Teatro Salesiani sabato 13 aprile alle ore 20:30. E sul palco ci saranno anche i ragazzi dell'Under 13 delle maggiori società sportive di pallacanestro di Trieste che parteciperanno in parte a questo spettacolo e poi faranno un torneo il 27 di aprile al Palacalvola con l'aiuto del San Vito Basket. Il tutto si concluderà il 1° di maggio con un torneo fatto dagli amici del Domio Calcio, per cui anche il calcio sarà presente. Bene, è tutto dal telegiornale di Tele4 di questa sera, grazie per averci seguito, ma rimanete con noi, fra poco il nostro appuntamento nel Post TG che riprende il ciclo di puntate sull'intelligenza artificiale, a fra poco.
Buonasera e bentrovati di nuovo a Tele4 nell'approfondimento che segue il nostro notiziario e come anticipato continuiamo il ciclo di puntate che riguarda l'intelligenza artificiale, tantissimi punti di vista che dobbiamo ascoltare, che abbiamo già ascoltato per quanto concerne anche la nascita di questo comitato etico tecnico-scientifico. Adesso l'ospite mi aiuterà a definire al meglio tra l'altro il ruolo di questo comitato. Eccolo qui, lo vedete, Luca Bortolussi, professor Luca Bortolussi, coordinatore del corso di laurea magistrale in intelligenza artificiale, Università di Trieste. Buonasera, ben trovato. E buonasera a voi. Allora, abbiamo parlato con l'avvocato, abbiamo parlato con Don Ettore Malnati, anche lui tra i fondatori, abbiamo parlato col collega Andrea Bulgarelli, giornalista, abbiamo avuto anche la ricercatrice, la dottoranda, insomma, tante figure che hanno già parlato e altre che arriveranno qui nei nostri studi, perché questo comitato si pone una sfida importante, professore, no? Essere osservatorio in Friuli Venezia Giulia, Trieste, per quanto concerne lo sviluppo dell'intelligenza artificiale che è già in mezzo a noi, in realtà. Assolutamente sì. L'intelligenza artificiale ormai è pervasiva, lo è in realtà da un po' di tempo, è esplosa con la crescita di internet e la diffusione dei social media in maniera nascosta, perché sta dietro tutte queste infrastrutture, e nell'ultimo paio d'anni abbiamo visto la salita dell'intelligenza artificiale generativa, che adesso è diventata, diciamo, mainstream e che mostra un sacco di potenzialità, molte ancora da sviluppare. Chiaramente questo tipo di tecnologia promette di avere un impatto molto forte sulla società. Avendo un impatto molto forte sulla società è importante ad ogni livello, in ogni luogo adatto al caso, tenere traccia, osservare, monitorare, prestare attenzione a quello che succede, perché, diciamo, gli effetti dirompenti di questa tecnologia non siano, direi, solo a vantaggio di pochi, ma siano a vantaggio di tutti noi, e quindi, diciamo, la sfida è sicuramente importante. Questa è la missione del comitato, che abbraccia molteplici professionalità, per esempio anche quando venne da noi l'imprenditore oppure appunto il giornalista, insomma hanno dato degli spunti diversi di riflessione su questo, così come il tema etico, per esempio, esplicato insieme a Don Malnati. Ecco, lei però col corso di laurea magistrale su cosa si focalizza quindi il suo corso? Qual è l'approccio che delinea e soprattutto di cosa esattamente si va a parlare, come poi viene sviluppato? Allora, l'intelligenza artificiale di per sé è una disciplina, diciamo, che ha una sua storia, poi nasce negli anni 50, quasi contemporaneamente alla nascita dell'informatica, almeno dell'informatica della sua forma fisica di un calcolatore. Però esplode sicuramente negli ultimi anni, esplode con una serie di tecnologie, di tecniche, di metodologie che sono basate sul concetto di apprendimento automatico, cioè l'idea è che noi non siamo noi a programmare questi sistemi di intelligenza artificiale, ma facciamo sì che questi sistemi imparino a risolvere i problemi da una grande quantità di esempi che gli vengono forniti. Servono una grande quantità di esempi, ed ecco perché, e con l'avvento di internet e con l'avvento delle tecnologie digitali che hanno permesso un accumulo massivo di dati, che queste tecnologie incominciano a funzionare bene, e quello che noi insegniamo sostanzialmente è come sviluppare, come funzionano, i principi che stanno dietro il funzionamento, come sviluppare questa tecnologia, come utilizzarla per risolvere problemi di natura applicativa, di natura scientifica, quali sono i problemi che stanno dietro queste tecnologie, quali sono i limiti, le potenzialità, le nuove direzioni di sviluppo, e ovviamente insegniamo anche a prestare attenzione all'impatto nello sviluppo di queste tecnologie e a ragionare su questioni etiche. Quindi ci sono dei corsi specifici anche su questi temi. Quanto pesa la questione etica da questo punto di vista? Allora, dal punto di vista didattico pesa per un insegnamento, dal punto di vista sostanziale pesa parecchio, perché a grandi, diciamo, potenzialità devono corrispondere grandi responsabilità, e queste grandi responsabilità devono essere anche internalizzate dalle persone che tecnicamente sviluppano questa tecnologia. Non è solo una questione tecnica, il fatto è che ogni scelta tecnica e ogni azione tecnica ha un impatto sulla società. Si dice tanto che la tecnologia è neutrale, io non ci credo, la tecnologia non è mai neutrale, la tecnologia è sempre frutto di decisioni che sono prese sul perché sviluppare una certa tecnologia, quindi che uso farne, chi la sviluppa e a vantaggio di chi,
gli effetti di questa tecnologia vanno, e anche l'intelligenza artificiale. Questo è un problema significativo, è un problema che su cui bisogna ragionare come società. L'Unione Europea lo sta facendo perché c'è una regolamentazione, l'AI Act, che è stata appena approvata e che cerca di dare un po' di regole sul tema, e chiaramente è difficile regolare qualcosa che cambia così velocemente, e quindi ci sarà sempre una rincorsa della regola allo sviluppo tecnologico, come in realtà è sempre stato, ma qui la velocità di sviluppo è molto più elevata che nel passato. E infatti mi ha colpito anche la battuta che ha fatto lei prima, no? Parlando di intelligenza artificiale dobbiamo partire già dagli anni 50. No? Oggi noi pensiamo all'intelligenza artificiale, io da persona che non è del mestiere, penso subito ai social network, all'algoritmo che calcola determinate preferenze, al fattore pubblicitario in cui viene utilizzata l'intelligenza artificiale, quindi alla mia vita da smartphone e da computer di ogni giorno. Non è solo questo, lei ha appena detto che giustamente poi lo sviluppo tecnologico è veramente veloce, poi mano a mano che passano i decenni si è sempre ridotto quel gap tra le nuove scoperte, per così dire. Quindi è un discorso che parte da lontano, e noi oggi viviamo che fase? Allora, dunque, se dovessimo guardare la storia dell'intelligenza artificiale, noi viviamo la terza era dell'intelligenza artificiale. Le prime due sono finite ancora nel secolo scorso, erano fondamentalmente basate sull'idea di cercare di modellare l'intelligenza in qualche senso in modo logico, cioè attraverso una serie di processi logici, cosa che è estremamente difficile. Funziona ovviamente se parliamo della matematica, non funziona se parliamo di riconoscere oggetti in un'immagine o di comprendere il linguaggio naturale. Sono compiti che il nostro cervello risolve molto bene, ma il nostro cervello non è fatto di regole logiche, è fatto di neuroni che comunicano, e infatti oggi non è un caso che la tecnologia dominante basata su questa idea di apprendimento siano queste reti neurali che in qualche modo lontanamente si ispirano al funzionamento dei neuroni del nostro cervello. Non so se sfatare un mito o se confermarlo, c'è un gap generazionale in cui si inserisce il contesto di intelligenza artificiale, cioè banalmente i giovani di oggi, i nativi digitali, nati e cresciuti con certi sistemi tecnologici avanzati per chi ha qualche primavera in più sulle spalle, sono magari più abili, almeno nell'immediato, all'inizio, a utilizzare determinati dispositivi. È un mito da sfatare oppure è abbastanza così? E lei, insegnando appunto all'università, cosa avverte anche dagli allievi e dalle persone con cui si interfaccia? Allora, io sono... diciamo, forse una percezione un po' distorta, perché insegno ai ragazzi che vogliono studiare queste cose, il che vuol dire che sicuramente sono interessati a questi temi, e quindi diciamo investigano, studiano e lavorano, e sono anche molto autonomi nel provare nuove cose, quindi devo dire che i nostri ragazzi sono veramente bravi. È vero che i nativi digitali che crescono con queste tecnologie le sanno usare probabilmente in maniera più fluida, però bisogna stare attenti, perché queste sono tecnologie un po' subdole, e saperle usare non vuol dire capirle, quindi non vuol dire saperle usare in maniera intelligente. Il rischio è di diventarne succubi, cioè di non poter più fare a meno di ChatGPT che ti dice cosa devi fare, o che ti risponde alle domande, o che ti fa delle cose per conto tuo. Questo è pericoloso, perché parte dall'assunto che ChatGPT sarà sempre lì, è sempre a disposizione, il che potrebbe non essere vero. ChatGPT è un prodotto commerciale, è sviluppato da un'azienda, dall'azienda OpenAI, ma di fatto Microsoft, che è una grande multinazionale, non è basata in Europa, e quindi diciamo è un prodotto su cui noi per esempio europei non abbiamo pochissimo controllo, e in generale si basa su tutta una serie di infrastrutture tecnologiche dove questi modelli vengono eseguiti. Quando noi facciamo una richiesta a ChatGPT, da qualche parte c'è un computer che fa dei conti, ma non è un computer piccolo, sono dei computer giganteschi, e quindi siamo estremamente dipendenti da questa infrastruttura tecnologica, che per inciso consuma anche una grande quantità di energia. Quindi c'è un tema che ci dice: queste sono potentissime tecnologie, però è bene che se parliamo di utilizzarle per fare un riassunto di un testo, il riassunto noi sappiamo farlo, poi magari non lo facciamo sempre, ce lo facciamo fare dalla tecnologia, però noi abbiamo il controllo di quello che deve essere fatto e siamo in grado di validare quello che succede. Anche perché queste sono tecnologie che hanno una certa probabilità di errore, sbagliano,
e l'errore è intrinseco nel modo in cui funzionano, non è eliminabile e anzi forse è la ragione per cui effettivamente funzionano nella maggior parte dei casi, perché ci sono degli scenari in cui si permettono di sbagliare. E quindi se questo sistema può sbagliare, e a volte sbaglia anche in modo grossolano, magari dando molta confidenza alle risposte, è importante essere in grado di valutare se queste risposte sono giuste o sbagliate, e quindi dobbiamo essere non solo utenti consapevoli ma anche utenti esperti, il che è anche, diciamo, essere in grado di come dire, fare fact checking anche sulle risposte di GPT. Quindi non è semplicissimo utilizzarle bene, e soprattutto è importante capire come funzionano, perché capendo come funzionano siamo in grado di utilizzarle in maniera più consapevole e quindi più precisa. Siccome usarle non vuol dire capire come funzionano, c'è anche un gap di educazione, un gap culturale anche sugli attivi digitali che deve essere colmato. Cioè, questo che ha appena spiegato, sostanzialmente riuscire Cioè vuol dire che nella formazione di tutti noi, o di tutti i giovani, ci dovrebbe essere anche una parte di formazione che spiega i principi, almeno i principi, non dobbiamo entrare nel dettaglio tecnico, ma i principi del funzionamento di questa tecnologia, i limiti, le potenzialità, e che quindi, diciamo, dà un po' più di controllo ai ragazzi di come funziona. D'altra parte, questo secondo me è molto importante, c'è una battuta di un professore americano, non mi ricordo oggettivamente il nome, ma lui dice: io non ho paura che l'intelligenza artificiale mi rubi il lavoro, ho paura che qualcuno che sa usare l'intelligenza artificiale rubi il mio lavoro. Questa è indicativa, e il professore mi ha anticipato leggermente la risposta a un'altra domanda. Una delle domande fatte ai suoi colleghi di comitato precedenti è stata esattamente questa: quanto l'applicazione dell'intelligenza artificiale, e noi ragioniamo ovviamente in termini all'orizzonte che non possiamo definire perché lo sviluppo tecnologico è talmente imperante che certo, sarebbe incauto dare statistiche che non esistono ancora. Però insomma, quanto peserà sul lavoro futuro delle varie mansioni, delle varie professionalità, appunto delle classi lavorative, ma cosa cambierà anche per l'università? È possibile che un domani all'università non si andrà più, perché sarà il professore che virtualmente entrerà nelle nostre case, e quindi ci sarà un risparmio anche di spostamenti, di benzina, di situazioni particolari. Adesso io sto molto viaggiando con la fantasia in avanti, ovviamente, non so se avverrà chiaramente, ma è uno scenario ipotizzabile? Allora, ipotizzabile sicuramente, auspicabile non lo so, noi siamo comunque animali sociali, abbiamo bisogno di socialità, per cui, diciamo, la socialità virtuale va bene, ma non è il 100%, manca la connessione fisica, che è anche, o la vicinanza fisica, che anche per noi è molto importante, perché è lo stimolo di empatia principale. Però è chiaro che con il fiorire delle università online, che sono sicuramente molto meno, diciamo, coinvolgenti di un'università in realtà virtuale, questa è una prospettiva che potrebbe sicuramente crescere, e probabilmente l'università in presenza potrebbe essere, diciamo, disponibile a meno persone, anche per ragioni economiche. Comunque studiare fuori casa costa. E sicuramente, diciamo, questa tecnologia impatta, lo sta già facendo, ma impatterà sempre di più il modo in cui si lavora. Questo vuol dire che eliminerà dei posti di lavoro e sostituirà gli esseri umani? Allora, qualcuno dice di sì, qualcuno dice di no, questo non è del tutto chiaro, non ho una sfera di cristallo, io non so dare una risposta a questo. Sicuramente trasformerà il modo in cui si lavora, e quindi è vantaggioso avere un po' di conoscenza di questa tecnologia e saperla utilizzare in maniera efficace per fare certi compiti. Questo darà un vantaggio competitivo sicuramente nel mercato del lavoro. Probabilmente nasceranno nuove professioni, come abbiamo visto. D'altra parte, 20 anni fa chi pensava ai social media manager? Eppure oggi è una professione, diciamo, che tanti fanno. Quindi nasceranno sicuramente nuovi lavori, alcuni magari andranno piano piano ad esaurirsi. Quello che secondo me è un segno del nostro tempo è che la velocità di innovazione che noi abbiamo impone a tutti la necessità di rimanere aggiornati. Cioè noi siamo destinati a studiare per tutto il resto della nostra vita e a imparare sempre cose nuove, almeno della nostra vita lavorativa, forse anche dopo, non è comunque una cattiva abitudine. E questo secondo me è, diciamo, un elemento fondamentale del contesto in cui viviamo. Quindi questo sicuramente. Dopodiché
diciamo, c'è chi pensa a scenari apocalittici e c'è chi pensa a scenari salvifici. Io credo che la realtà vivrà nel mezzo, speriamo, diciamo, che l'ago punti nella direzione giusta. Ho sentito dire spesso dobbiamo vivere un nuovo umanesimo che metta al centro l'uomo, in modo tale che sì, ok, l'intelligenza artificiale in tutte le sue dinamiche, però insomma l'uomo è al centro e governa questi sistemi. Sì, appunto questo è un po' il punto, tra l'altro è un po' anche il punto che è stato cercato, che cerca di focalizzare proprio il regolamento europeo, proprio l'AI Act, di dare l'idea di human-centric artificial intelligence, è esattamente questa. E è un processo non banale, perché ovviamente, diciamo, se da un lato ci possiamo essere noi individui che vogliamo avere un margine di controllo su queste tecnologie, dall'altra parte ci sono delle forze, anche economiche e di mercato, che, diciamo, senza cattiveria, ma nella ricerca del profitto, che pure è lecita, possono spingere su altre direzioni perché sono più profittevoli. Quindi c'è un equilibrio da tenere, ed ecco perché è importante essere presenti, attenti, osservare, monitorare e dibattere di queste cose, perché se non si dibatte si lascia, diciamo, ampie praterie, ampio spazio, e qualsiasi cosa può succedere. Dove c'è attenzione, dove c'è dibattito, dove c'è partecipazione, invece noi possiamo mettere, mano a mano che la tecnologia avanza, delle barriere, direzionarla in una direzione che riteniamo sia più adatta, appunto, dove l'uomo abbia un ruolo più centrale e mantenga il controllo di queste cose. Al momento l'uomo è necessario, queste tecnologie non sono in grado di sostituire oggi gli esseri umani. Certo, fra 3 anni magari incominceranno a farlo, però adesso sicuramente no. Adesso, proprio perché hanno dei margini di errore, proprio perché questi errori non sono facilmente identificabili e controllabili, la presenza di un essere umano, che è l'ultimo punto decisionale di tutta la procedura, è essenziale. Quindi questo per il momento è garantito. Probabilmente è importante che resti così. È chiaro che viviamo in un mondo estremamente complesso e quindi da soli noi esseri umani non siamo probabilmente in grado di capire e di controllare questa complessità, e quindi sì, l'intelligenza artificiale per questo è uno strumento estremamente potente. È chiaro che dobbiamo essere proattivi e utilizzarlo in maniera adeguata, altrimenti rischiamo di diventare comunque succubi di questi sistemi, perché tu decidi, ma se la tua decisione è fare quello che dice il sistema, non c'è un grande margine di libertà, no? Di qui il vostro ruolo molto importante all'interno anche del comitato, e non finiremo certo in questa sede qui di parlare anche di questi obiettivi. Professor Bortolussi, io la ringrazio veramente tanto, le auguro un ottimo lavoro ovviamente, e anche l'impegno per il comitato appena sorto. Buon lavoro, professore. Grazie mille, grazie a tutti, un saluto anche a tutti gli spettatori. Un saluto a voi, grazie per averci seguito, non dimenticate Ring fra poco alle 21:10 su Tele4, buona serata.